Un lungo applauso ha accolto al Circo Massimo il Presidente della Repubblica Mattarella che ha assistito alla prima del Trovatore, Antonella Armentano. Storie e musiche in uno scenario di incomparabile bellezza. Il Circo Massimo, sulle note di Giuseppe Verdi, il via alla stagione estiva del Teatro dell'Opera di Roma. Una serata d'eccezione. Ad assistere alla prima il Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella, che accompagnato dalla figlia Laura, è stato ricevuto dalla Sindaca di Roma Virginia Raggi e dalla sovrintendente Carlo Fuortes. Il Capo dello Stato, accolto da un lungo applauso del pubblico quando ha preso posto in platea, ha salutato uno ad uno gli interpreti principali. In scena il Trovatore è una delle opere più amate dal pubblico, che completa il viaggio del maestro Daniele Gatti, direttore musicale dell'Opera di Roma, nella trilogia verdiana. Un allestimento, secondo la visione del regista Lorenzo Mariani, dominato da atmosfere oniriche dove tutto è rigorosamente bianco e nero. Nel cast spiccano Fabio Sartori, Roberto Mantegna e Christopher Maltman. La stagione estiva torna al Circo Massimo sulla scorta del successo ottenuto lo scorso anno e la Capitale riscopre il piacere del teatro e l'emozione degli spettacoli all'aperto. Mille gli spettatori per il primo appuntamento del ricco cartellone, che andrà avanti fino ad agosto con 26 date. Al prossimo episodio Grazie a tutti.